Guarda questa thumbnail, non ha funzionato. Queste invece sono le ultime che ho creato con Canva. La differenza sta in 7 errori, forse ne fai qualcuno anche tu. Il primo errore lo fanno quasi tutti pensando di fare bene. Thumbnail e titolo dicono la stessa cosa. Se la tua thumbnail ripete le stesse parole del titolo, stai sprecando uno dei 2 spazi. YouTube ti dà 2 posti per convincere qualcuno a cliccare, il titolo e la thumbnail. Se dicono la stessa cosa, ne stai usando solo uno. Il titolo risponde alla domanda di cosa parla il video. La thumbnail deve rispondere a un'altra domanda. Perché devo guardarlo? Sono 2 messaggi da usare in modo diverso. Alla fine di questo video c'è un errore bonus che non trovi nella lista. Resta fino alla fine. Troppo testo. Più di 4-5 parole che su mobile non si leggono. Ricorda che la maggior parte delle persone vede le 2 thumbnail su uno schermo piccolo. Se devi avvicinarti per leggere il testo, c'è qualcosa che non va. Massimo 3-4 parole, grandi. Contrasto insufficiente. Testo chiaro su sfondo chiaro. Testo scuro su sfondo scuro. L'occhio ha difficoltà e passa oltre. Puoi usare un testo bianco o giallo con bordo nero. Funziona su qualsiasi sfondo. Font illeggibile. Font decorativi, sottili, corsivi, sembrano eleganti, ma su una thumbnail diventano invisibili. Su Canva usa Anton, grassetto, sans serif, grande. Se hai dubbi sul font, rimpicciolisci la thumbnail al 20%. Se si legge ancora, va bene. Una pausa veloce. Ho scritto una guida gratuita sulla psicologia delle thumbnail, perché alcune fanno cliccare e altre vengono ignorate. La ricevi subito dopo l'iscrizione alla newsletter. Il link è in descrizione. Sfondo affollato. Troppi elementi che competono tra loro. Lo sguardo non sa dove andare e quindi va oltre. Un soggetto principale, un messaggio, sfondo pulito o sfocato. Meno elementi, più impatto. Qualità dell'immagine bassa. Una foto quadrettata o sgranata comunica l'esperienza. Non serve una fotocamera professionale, ma un'immagine nitida. Su Canva esporta sempre in alta qualità, dimensione minima 1280x720 pixel. Espressione del volto piatta. Se metti il tuo volto sulla thumbnail, l'espressione è importante. Il volto è il primo elemento che l'occhio cerca in qualsiasi immagine. Se è inespressivo, non ferma nessuno. Sorpresa, preoccupazione, soddisfazione. Qualsiasi emozione funziona meglio di una faccia da fototessera. L'errore invisibile che blocca i click. Questi erano i 7 errori, ma c'è una cosa che va oltre la tecnica e fa la differenza. La thumbnail non deve essere bella, deve creare una domanda nella testa di chi scorre. Quando qualcuno vede la tua thumbnail, il cervello fa una valutazione in meno di un secondo. Fa per me? Non stai vendendo un video, stai rispondendo a un problema che ha quella persona, anche se non lo sa ancora. Prima di creare la tua prossima thumbnail, chiediti perché il tuo pubblico dovrebbe fermarsi. Non cosa vuoi comunicare, ma cosa sta cercando il tuo pubblico. Se non l'hai ancora fatto, iscriviti alla newsletter, trovi il link in descrizione e ricevi subito la guida gratuita sulla psicologia delle thumbnail. E se vuoi scoprire come modificare la tua foto con l'intelligenza artificiale per creare thumbnail sempre diverse senza rifare le foto, guarda questo video.